quando dei pazienti si rivolgono a noi spesso sono andati già dal otorinolaringoiatra perché hanno un dolore all'orecchio non ben precisato. Il paziente che accusa sintomi legati a un malfunzionamento della bocca come organo, quindi disturbi a livello articolare, disturbi a livello muscolare, fondamentalmente si rivolge a noi perché ha un dolore che può essere frequente o che può essere addirittura costante. Spesso può essere un dolore che costringe a aperture della bocca limitate, quindi anche in masticazione avere meno efficacia. Spesso viene riferito come un dolore all'orecchio e si va dall'otorino, il quale non constata nessun tipo di problematica otorinolaringoiatrica. Quindi quando si tratta appunto di dolori vaghi e non ben precisati, comunque una visita odontoiatrica può essere dirimente, quindi può essere la possibilità di trovare la soluzione, e quando addirittura non parliamo appunto di dolori così evidenti che ci si rivolge direttamente al dentista. Da lì si parte con una serie appunto di valutazioni che permettono poi di fare diagnosi e rivalutare se effettivamente il dolore sia un dolore di tipo neuromuscolare, quindi non sia un dolore neurologico da nevralgia.